Trap jumping on ring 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 eh no sono... Dove abiti tu donna? ehi ecco Ma ma fa caldo là ancora? Ragazzi butta! Dove? eh ciao ha sparato a me quel cretino si, uno di Wani raga prendo le orse su un attimo io non li vedo ragazzi sparava gli orto da di Wani si ha sparato qua a me e cazzo no vabbè ma non ci credo però quanto è ritardato ok vi spotto raga e qui c'hanno un team di merda questi ma dove stanno ok uno grata, uno tela e vabbè uno container destra non ci sono però se non sopra non posso riusciare io sto sopra a me questo eh non l'ho visto guarda quello prima l'ho visto poi poi mi quando riusci oggi eh eh riuscio, vieni anche tu riusciamo uno sotto eh allora lo no vabbè scialla devi riusciare di essere girato ah puoi mirare grata vieni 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 oh merda ok tu mira grata qua da no sta mirando si bella bella andiamo vabbè Dani noi siamo scappati si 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 oh si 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 Ma è un lato di vento Ho spawnato una merda Lowdown Eh salgo sopra Ma basta ma sediamente Vabbè da dietro è venuto Cogliono Il camera raga Ma Divani uno divani Ah vabbè Vabbè ma chi liscio la testa Eh ma anche io ho lisciato un po' a casa Porca troia Oddio Io ho lisciato di mezzo centimetro la testa due volte Palle Comunque sono Eh lo so ma gliel'avrò detto Si è in caso Eh ma ho riuscito a caso non voglio Scusate Ragazzi coprite non c'è Eh vabbè ormai c'è un po' Tre di posizione Quello ti mira ancora di chi sulle scale gialle Guarda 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 quanto è ritardato Ragazzi Ragazzi io riuscio io riuscio Aspetta sta Guarda Eh ma no c'è anche uno sopra Ragazzi potete riusciare Ragazzi potete Che cazzo è andato Sto sopra Sto sopra Io ero nei bagni Copritemi da sopra Ragazzi Ci sono ci sono Eh ma uno è tela La zona puoi venire qua Se no Bella Uno tela Uno tela Oh me ha rotto il cazzo questo asco delone eh Aspetta aspetta oggi No ma c'è l'altro indietro Vabbè Oh no Il safari ti mostro di merda Bella Lucia smici Eh no no C'è questo di sé Sì vai a destra a destra Ti fai quello che spara dalla fessura verso le scale estere No non c'è là E' in fondo Uno rosso e uno tela Riusci andare da sotto Donato Secondo me dovete riusciare Secondo me dovete riusciare Una a destra e una a destra Eh se sa Va bene vieni E container centrale oggi Centrale a sinistra Detta Detta Oggi Ti riuscia dietro Noo Oh uno è morto Uno è morto eh Bun mi sa E' sceso da lì sotto Ha un hit Davanti davanti E' molto molto ma Uno dai c'è dentro No Arriva a sinistra Destra E' andato container in mezzo a destra Container centrale e' sceso A destra Divani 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 Sta scappando Non c'ha da un hit No questo non ha hit E' quello di prima che l'hai ucciso Ah ok Dov'è sto hit Vabbè come voi se ti senti di provare Ah penso Vabbè voglio sei c***o ce la fai No ti inarco Vai via vai ti riuscia ti riuscia secondo me sei attento Vabbè muo te la giovi già senti Muo sei inculato qua Dai No non on non o no Perchè Perchè Messi due kills sotto. Uno scale esterne. Eccola. Bella. Ragazzi, stiamo fermi. Stiamo a divenire. Abbiamo la base buona. Uno è sotto la base loro. A me piace l'arte di base, non questa. Sì, a me è questa. Eh, datemi una mano se riusci a sopra. Si butta sotto, si butta sotto. No, ancora no. Oddio, attraverso. Sì, è sopra, è sopra. Raga, sopra si butta attenti, attenti su di voi. Datemi una mano sopra, raga. Sì, sì. Ok. Bella. Raga, è sopra Gru, dai. È venuto da sopra Gru. Sì, ho tancato, ragazzo. Dani sopra, attento. Sei noto, è a classica, giusto a 10, se no ti incula questo. Due mid, due mid. Buona giornata. Ciao, Fanny. Bella, Deku. Eh, scusate, raga, eh, sto dicendo male. Ho distruttato, è malorato. Vai, vai, donna provati, secondo me te lo fai. E là, Deku, e là, Deku, non ti mira. E di G3 in male. Allora, bravo, compa. 12, una kill in più. Facciamogli venire. Eh, raga, mi ratesca le esterne. Esterne, mero? Più uno trova sempre là, però, boh. No, è nessuno. No, adesso è a destra. Raga, una mano, raga, una mano. È morto, è morto, raga, una mano, una mano veloci, eh. Però è morto anche lui. Sono tre, raga. Raga, sono saliti. Raga, sono tutti morti, raga, sono due morti. Dai. Rusciano, rusciano. Sono montato tutti. Deku, dietro, deku, dietro. Dani, sono sopra, due di loro sono morti. Non lo vedo, non lo vedo, non lo vedo, non lo vediamo, raga. Adesso, non lo vediamo, raga. Oh, le fioche ce li ho buone. Adesso facciamo team bash e vinta. Cazzo, tre sotto. Eh, eravamo una sopra, hanno fatto team bash. Ma io li ho raggi, però ero tocca. Bella. Raga, senza morire ce la facciamo, è vinta, eh. Rugga, rugga, rugga sopra. Bella, vinta. Che c***o. Grandi, raga. Non ti credere, cosa abbiamo fatto. Cazzo, cazzo.